La sorella di Carmela, accomodatevi in quella postazione. Allora, l'amore è forse il sentimento più cantato, scritto ed esplorato. Jimmy Fontana sceglie un lento struggente per mettere in luce l'eterno ciclo della vita e delle passioni. Basta allontanarsi abbastanza, magari fino a salire su una nuvola, per accorgersi che ogni amore, finito o appena nato, appartiene al flusso di un mondo che non smette di girare. 1965, con il mondo di Jimmy Fontana, due generazioni a confronto attraverso un lento musica. Stanotte, amore, non ho più pensato a te, ho aperto gli occhi per guardare intorno a me, e intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Un mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, e sono niente accanto a te. Gira il mondo, non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno, e il giorno verrà. Gira il mondo, non si è fermato mai un momento, La notte insegue sempre il giorno, ed il giorno verrà. Il mondo di Jimmy Fontana, ballata da Federico. e Sofia, Saverio e Maria Luisa, accomodatevi pure cari concorrenti e opinionisti di questa edizione di Bella Mata.